Ok, allora, ferma con quelli, non toccare niente. Parliamo un po' di questa situazione molto tragica, di questo Covid, che in questo anno 2020 ci ha rotto le ventole. Te ti piace il Covid? No. Ti piace papà? Sì. I fratellini? No. Senti? Parliamo un po' di quando sarai grande, cattiva, che non ti filerai a nessuno e papà vorrà tornare in questo preciso momento. E questo schifoso rotto di tuo fratello? Chi è stato? Brutto Lorenzo. Tanto per cambiare che non ha rispetto di nessuno. Stavamo pensando di guardarci un bel film su Netflix. A Netflix. Netflix. Perché questo pomeriggio, che è fuori il tempo è un po' brutto, dobbiamo guardare Netflix. Qui. Netflix. Qui Netflix. Afflic. però dobbiamo trovare prima un bel film che piaccia un po' a tutti, anche a Benji compreso. Perciò devo trovare un film che vada bene per i grandi, per i piccoli, per i medi e per i cani. La prima di cucciolo. Possiamo mettere qua la zampa? Che cos'è quella? O lì il vagabondo? Ma il vagabondo l'ho già visto con mamma. Vabbè, adesso cantiamo un po'. Inizio e tu prosegui le canzoni. Che dobbiamo fare? Un po' di misto. Un po' di canzoni e un po' di detti. Che significa? Sopraverbi. I detti. Che significa? I detti significa quello non c'è due. Non c'è due senza tre. Che fa da sé? Fa per tre. Ok. Adesso cantiamo un po'. Guarda quando mare. Aspira tanto sentimenti. Poi... E perché non mangi? Perché scureggio. Non è un altro. Tanti auguri. Ah, scureggio. La puzzetta. E poi bagnato. Poi dicevamo. Questa sera andiamo a letto e ci facciamo tante coccole. Così io bacio a te, tu baci a me. E ci addormentiamo sbaciocchiandoci. Faccio dormire? Faccio dormire? Faccio dormire? Faccio dormire? Faccio dormire? Faccio dormire? Non manco più niente. Tutto bene. Tutto bene. Tutto bene. Tutto bene. Tutto bene. Basta. Vedimi un'altra. Senta, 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 senta. Voglio cantare. Senta un attimo. Perché tu sai dei Nutella? Qualche cosa è buona? Perché ho mangiato i peccati con la Nutella. Senti, un'altra cosa. Un'altra canzone. Un'altra canzone. Senta, senta, senta. Senta dritta. Senta, senta, senta. Senta, senta. Se una zuppa? E' un pan bagnato. Pizza che? Trova. Chi va a Roma? Perde la poltrona. Chi va a Milano? Perde il divano. Io odio. Io anche. Vabbè, detto ciò... No, prima quanto era una siccia. Perché piangi? Uno, uno, due, due, tre, tre. Ok, ok, ok. Uno, due, tre. Quattro, cinque, sei, sette. Otto, nove, dieci. Undeci, dodici, tredici. Quattordici, quindici, sedici. Dici, sette, dici, otto, diciannove. Dici, otto, diciannove. Venti, venti, due. Venti, tre, venti, quattro, venti, cinque. Ti senti, sette e otto? Eh? Ti senti, sette e otto? Vai, che fai silenzio. Finito? Va bene, amici. Adesso ci abbiamo da fare. Andiamo alla cucina nuova. Non ci disturbate. Chiudiamo qui la comunicazione. Al mio tre... A tre, mi c'è lunga. A tre, mi c'è lunga. Al mio tre, si bloccherà il dico. Uno, due, tre. Ciao.